mura, che ricingete tanti lupi, che io vi rivolga l'ultimo saluto. Possiate sprofondare nella terra e non proteggere più questa Atene. Matrone, datevi all'incontinenza. Si dilegui nei figli l'obbedienza. Schiavi e pazzi, strappate dai lor seggi i gravi e avvizziti senatori e governate voi in loro vece per di verginità. Voi all'istante convertitevi in pubbliche baldracche sotto gli occhi dei vostri genitori. Bancarottieri, voi tenete duro e invece di rendere il dovuto, fuori i coltelli e tagliate la gola ai vostri creditori. Servitori, che giuraste ai padroni fedeltà, rubate loro tutto che potete, perché i vostri padroni sono ladri e rubano a mal bassa, legalmente. Tu, erba, giaciti col tuo padrone, la tua padrona è donna di bordello. Tu, figlio, sedicenne ragazzotto, sottrarrai di forza la sottolascella del vecchio zoppicante genitore, la sua morbida cruccia, e fanne clava a fargli schizzar fuori le cervella. Pietà, timor di Dio, pace, giustizia, buon vicinato, notturno riposo, istruzioni, costume, arti, mestieri, gerarchie, riti, costumanze, leggi, degenerate nei vostri contrari e regni dappertutto solo il caos. Voi pestilenze che affliggete gli uomini, accumulate sul capo di Atene, e ormai matura nel colpo finale le vostre ardenti e contagiose febbri. Fredda sciatica, tu riduci stroppi i senatori, sicché le loro membra divengan zoppe come i loro costumi. E voi, lussuria e licenziosità, penetrate pian piano nello spirito e nel midollo della gioventù, che essa possa nuotar controcorrente, dibattendosi dentro il grande fiume della virtù, e infine affogare nella dissolutezza generale. Voi, rogne e pustole pestilenziali, disseminatevi su tutti i petti degli Ateniesi, e peste generale sia della vostra semenza il raccolto, e fiato infetti fiato, sicché di sol veleno siano fatte tra loro società ed amicizia. Null'altro voglio portar via da te che la mia nudità, aborrita Atene. No, renditi anche questa con le infinite mie maledizioni. Timone se ne andrà nella foresta, dove la più feroce delle fiere sarà sempre più mite degli umani, alti e bassi che siano. E così sia.